Ragazzi, ma sapete che la Dea Fortuna ha un segreto? Quale? È un trucco magico, eh? Dai! Allora, come fai a tenere sempre con te qualcuno a cui vuoi molto bene? Vediamo Devi guardarlo fisso Rubi la sua immagine Chiudi gli scatto di occhi Li tieni ben chiusi E lui Ti scende fino a fuori E da quel momento Quella persona Starà con te per sempre Per sempre Per sempre Per sempre Per sempre Per sempre Una Buona mattinata Dalla Dea Fortuna Da Manu Da Ferzan Obstetek E da questo meraviglioso film Che lo riandrò a vedere Sicuramente Mi piace tanto Sai Questa vita Mi confonde Con il suo bacio e le sue ombre Spatte forte su di me Vita che ogni giorno mi divorco Mi seduci, mi abbandoni Nelle stanze di un'atterto First Valley Verse Valley Chiudi gli occhi lasciando il sospiro la notte che vuoi